La fuga dei cuori. Questi giovani non sanno che fare, protestano e stentano a lavorare e non sanno che c'è tanto da sudare. Ma il malcontento ha un motivo, perché c'è chi distanzia l'obiettivo dell'esistenza o semplice arrivo. Forse a fuggire sono proprio quelli che covano i valori unici e belli e sono i cuori ancor pria dei cervelli. La strada è dura ad ogni suo miglio, già Concordia ha sfiorito il giglio, almeno la speme resti saldo naviglio, sperando che tu ritrovi te stesso per ritornare a concedere più spesso, senza paura o un compromesso, affinché l'uomo disegni la sua pista nella vita di felicità e bene mista, sia lui artigiano, contadino o artista. Non c'è più rispetto, gentil creanza, per la poesia come tipica usanza, ma solo della morte unica speranza, per una muta e magra ovazione, sordo applauso o minima menzione, sulla nostra scordata condizione, dove corro, cado e barcollo anch'io, e il cuore che scappa è tuo, è mio, è di tutti noi, il precariato dell'oblio. Ogni cuore fuggirebbe dallo sterno d'un paese che citasse in eterno, e qualunque posto pure all'inferno. Ma la colpa non è solo di Stato, ma anche di chi vecchio l'ha creato e di chi giovane lo ha ereditato. Non tutto però è nero in questa terra, perché figli di eroi della guerra, batteremo saggi pure l'effetto serra.